domenica, benvenuti alla TG Sicilia, le principali notizie. Come ormai di regola, le città in agosto non si svuotano più, complici quest'anno gli aumenti di carburanti e bollette, sempre intensi, caldo e umidità. Per prevenire gli incendi, droni in volo sui Monti Sicani nell'Agrigentino. Subfalciato dalle eliche di un gommone nel mare di Punta Sottile a Lampedusa, morto un giovane regista di Caltanissetta, indagine per omicidio nautico. Trapani, neonato morto in ospedale dopo il trasferimento d'urgenza da Mazzara del Vallo, 9 indagati. A Catania, tensione al Cannizzaro, dopo la morte di una paziente da un mese in rianimazione. Etna, esplosioni e colate solo ad alta quota, niente nube di cenere, verso la normalità l'aeroporto di Catania. Restano però le polemiche di viaggiatori e turisti per una più efficiente gestione dell'emergenza nello scalo. In 1000 in piazza ieri sera a Messina per dire no al ponte sullo stretto. Al centro della protesta la richiesta di chiusura della società incaricata di gestire l'infrastruttura. Esportare la Sicilia attraverso i cocktail è la missione che si è data a Marco Liuzzo, bartender siciliano che in giro per l'Europa racconta la nostra isola da bere. Calcio, il Catania elimina 5-4 il Vicenza ai rigori e passa il turno nella Coppa Italia Maggiore. Soddisfatto l'allenatore Longo, è una squadra forte. L'amichevole vinta contro il Melbourne conferma i segnali di crescita del Palermo. La formazione rosanero Bentrovati, ci avvicina il Ferragosto, ma le città non si svuotano come una volta. A Catania, tipica domenica tra mare, montagna e partenze low cost. Incide il caro carburanti, in molti costretti a tagliare i giorni di vacanza. Tonino De Mana. È una città che si svuota lentamente, forse meno rispetto al passato, ma il caro carburanti non ferma la voglia di partire per le vacanze, semmai le accorcia, tanto che molti catanesi puntano sui fine settimana da trascorrere al mare o in montagna con l'Etna in testa alle preferenze. Domenica da bollino nero sulle strade siciliane, ma situazione comunque sotto controllo ai caselli di San Gregorio, quantomeno per il traffico in uscita dal capoluogo etneo. Questa è la situazione intorno alle 11:30, con il personale del CAS impegnato a far defluire i mezzi diretti verso Messina, facilitando le operazioni e consigliando agli automobilisti di utilizzare anche la corsia riservata ai trasporti eccezionali. Caldo, termometro oltre 35 gradi e umido assoluti protagonisti di questa torrida estate, e c'è chi è in vacanza. Lei da dove viene? Da Bologna. Vacanze, un giorno da parenti, poi in vacanze. Quanto incide il caro carburanti, comunque gli aumenti sulle vacanze degli italiani? Molto. Penso un 20-30% sicuramente. Per fare un pieno quei 20 euro in più li spendi. Chi invece programma le partenze, naturalmente facendo i conti con il portafogli sempre più leggero. Farò degli spostamenti giornalieri, weekend, 2 giorni, 3 giorni, mi sembra qua in Sicilia. Ma tutto è relativo, se la gente vuole partire parte, non guarda i 10 euro, i 20 euro. C'è tanta gente, amici, che hanno deciso di ritagliarsi qualche giorno in meno pur scendendo qui in vacanza proprio per il caro carburante, perché incide notevolmente. È una città che lentamente si sta svuotando a differenza degli altri anni. L'ha notato questo? Assolutamente sì. Andando in giro una domenica come questa, che solitamente, voglio dire, sarebbe stata una domenica pre-festiva in assoluto, non avremmo incontrato nessuno. Invece qualcuno ancora c'è in giro. È comunque la classica domenica d'agosto, tra caldo, mare e il traffico serale di rientro al casello di San Gregorio. Tutto messo in conto. A proposito di caldo, droni in volo sui Monti Sicani per prevenire gli incendi e il nuovo sistema di sorveglianza attivato nell'Agrigentino per monitorare boschi e campagne e individuare in tempo reale i focolai, purtroppo molto frequenti d'estate. Davide Sardo.
Sorveglianza aerea contro gli incendi. Sui monti Sicani entrano in servizio i droni per il monitoraggio di boschi e aree rurali, con l'obiettivo di individuare tempestivamente eventuali focolai. Dopo i gravi roghi che hanno colpito il territorio nelle ultime settimane, è stato attivato un sistema di controllo aereo nei comuni di Cammarata, Santo Stefano Quisquina e Bivona, nell'Agrigentino. L'iniziativa è promossa dal Libero Consorzio Comunale di Agrigento, già provincia regionale. I droni impiegati sono dotati di termocamere di ultima generazione in grado di rilevare variazioni di temperatura e segnalare in tempo reale la possibile presenza di principi di incendio. Si tratta di un monitoraggio costante dall'alto pensato per garantire interventi più rapidi e rafforzare in modo concreto le attività di prevenzione. Le aree interessate comprendono boschi, campagne e zone rurali dei Monti Sicani, territori già duramente provati dai roghi recenti. Il progetto è stato condiviso con le amministrazioni comunali dei 3 centri coinvolti. Le operazioni sono affidate a piloti qualificati e abilitati. Il monitoraggio si svolge in stretta collaborazione con Prefettura, Vigili del Fuoco, Corpo Forestale e Protezione Civile. Un impegno condiviso dunque per proteggere i Monti Sicani e affrontare con maggiore sicurezza la stagione a rischio incendi. In vista del periodo di Ferragosto resta alta la tensione. Le alte temperature e l'afflusso di persone nelle aree interne potrebbero infatti aumentare il rischio di nuovi roghi. Una giornata di vacanza a Lampedusa si è trasformata in tragedia. Cristiano Giamporcaro, 29 anni, giovane regista nisseno, è morto nelle acque di Punta Sottile, travolto dalle eliche di un gommone mentre si immergeva sott'acqua. Aperta un'inchiesta per omicidio nautico. Rita Cinardi. Era arrivato sull'isola insieme alla fidanzata e nel pomeriggio aveva scelto uno dei tratti di mare più suggestivi di Lampedusa per immergersi. Poi l'incidente. Cristiano Giamporcaro, giovane regista nisseno di 29 anni, stava esplorando le acque di Punta Sottile quando è sopraggiunto un gommone sul quale si trovavano altri turisti che lo avrebbe investito. Il 29enne sarebbe stato raggiunto dalle eliche nonostante avesse con sé il regolare pallone di segnalazione che indicava la presenza del sub in acqua. Sono scattati immediatamente i soccorsi, ma non c'è stato più nulla da fare. Il corpo del giovane è stato recuperato poco prima delle 20 dalla Guardia Costiera, mentre il gommone coinvolto nell'incidente è stato condotto in porto per gli accertamenti tecnici. Toccherà adesso alle indagini ricostruire quei drammatici istanti e chiarire come il mezzo sia arrivato così vicino al sub e se chi era alla guida abbia visto o meno il segnale. Una tragedia che da Lampedusa è arrivata fino a Caltanissetta, città dove Cristiano era nato e cresciuto. Era figlio di Marina Castiglione, professoressa ordinaria di linguistica italiana all'Università di Palermo ed ex assessore comunale, e dell'ingegnere Ruben Giamporcaro. Cristiano aveva scelto il cinema e la regia. Dopo gli studi all'Accademia di Belle Arti di Catania si era diplomato al Centro Sperimentale di Cinematografia di Palermo. Con la ricomparsa delle lucciole aveva raccontato il suo entroterra siciliano portando il film in Italia e all'estero, un percorso artistico e una vita spezzati a soli 29 anni. La Procura di Trapani ha aperto un'inchiesta sulla morte di un neonato nato a Mazzara del Vallo e trasferito d'urgenza a Trapani, appunto nel reparto di terapia intensiva di neonatologia dell'ospedale Sant'Antonio Abate, e ci sono 9 iscritti nel registro degli indagati. Tra 90 giorni i risultati dell'autopsia. Laura Spanò. Sono 9 le persone iscritte nel registro degli indagati della Procura di Trapani per la morte di un neonato avvenuta all'ospedale Sant'Antonio Abate lo scorso 25 luglio. Si tratta di medici, ostetriche, infermiere, neonatologo e ginecologo che prima alla Belaiello di Mazzara, poi al Sant'Antonio Abate di Trapani si sono interfacciate con la mamma del neonato poi deceduto. La Procura, dopo la denuncia presentata dai genitori del piccolo, si tratta di 2 cittadini tunisini, ha aperto un fascicolo e disposto l'autopsia sul corpicino del neonato già effettuato da un collegio di consulenti, un atto che serve ad accertare condotte omissive che possono avere portato al decesso del neonato. Tra 90 giorni si saprà se si è trattato di negligenza o se il neonato è morto per cause naturali. La vicenda risale allo scorso 25 luglio. La signora, che ha vissuto i primi 8 mesi della gravidanza a Tunisi, giunta alla 40ª settimana, era tornata a Mazzara per partorire in città. Il 25 luglio, nel volgere di poche ore, dopo una consistente perdita di sangue, alla donna giunta alla Bella
Belaiello i medici in 13 minuti praticano un cesareo, ma le condizioni del piccolo sono gravissime. Dopo una prima rianimazione la corsa verso Trapani. La Belaiello non dispone di una terapia intensiva neonatale. Quando arriva a Trapani i parametri del neonato sono pari a 0. Nel reparto inizia la corsa contro il tempo, le cure ricevute però non sono sufficienti e 24 ore dopo il cuoricino del neonato smette di battere. La procura ha disposto altri esami istologici, serviranno per una valutazione medico-legale completa. A Catania, tensione all'ospedale Cannizzaro dopo la morte di una paziente da un mese in rianimazione. Distrutto dai parenti un monitor. Per riportare la calma è dovuta intervenire la polizia. Tonino De Mana. Sedie scaraventate a terra, un monitor distrutto e 3 infermieri feriti. È il bilancio di un'aggressione avvenuta nel reparto di rianimazione del Cannizzaro di Catania dopo la morte di una paziente quarantenne ricoverata da un mese dopo essere stata sottoposta ad un delicato intervento chirurgico. Alla notizia del decesso i familiari della donna hanno forzato l'ingresso del reparto invendo contro medici e personale sanitario. Sul posto, per cercare di riportare la calma, è stato necessario l'intervento della polizia, 3 le volanti inviate sul posto. Quanto accaduto ripropone il dibattito sulla violenza negli ospedali. Quello che è avvenuto al Cannizzaro è l'ennesimo episodio gravissimo, ha commentato Maurizio Attanasio, segretario generale della CISL di Catania. In un luogo del dolore e di fronte alla morte di una persona comprendiamo lo smarrimento dei familiari, ma nulla può giustificare la violenza e l'aggressione nei confronti di chi in quel momento stava semplicemente facendo il proprio lavoro. Servono triage meglio organizzati, adeguati servizi di vigilanza e controllo e protocolli di gestione più chiari. La sicurezza deve essere parte integrante dell'organizzazione sanitaria e non una risposta emergenziale, ha concluso Attanasio. Fontanarossa, dopo 48 ore di caos per la cenere vulcanica, torna regolare l'attività dell'aeroporto. Restano però le polemiche e le richieste perché si trovi una soluzione efficace senza dover assistere a disagi e ire dei passeggeri lasciati a terra senza aiuto o assistenza o costretti a dirottamenti in altri scali. Orazio Longo. L'aeroporto di Catania ha ripreso a funzionare in modo regolare, ma l'incubo rimane. L'ira dei passeggeri lasciati ore senza notizie, emblematico il volo per Casablanca e la rivolta dei passeggeri ai check-in, con donne in maternità e bimbi al seguito, non è soltanto un brutto ricordo, ma una costante che si ripete e che probabilmente si ripeterà ancora. Dall'altro lato c'è chi, non in partenza ma in arrivo, ha subito disagi. Lorenzo, nome di fantasia per una storia vera, viene dirottato a Palermo, non trova pullman, i sostitutivi sono pochi, così come i treni che comunque ci metterebbero 6 ore per arrivare via Messina. Un taxi, neanche a parlarne, piuttosto va a piedi da Palermo a Catania e poi chiede l'equipollenza al Cammino di Santiago. Dall'atterraggio alle 7 del mattino l'ultimo posto in un bus lo trova alle 3 del pomeriggio, 8 ore dopo, con prezzo maggiorato del 300%. Questi e altri disagi si potrebbero raccontare per 2 giorni di caos che, se a noi siciliani genera il solito sconforto, agli occhi di un turista incredulità. Da più parti l'appello a trovare soluzioni non tampone, visto che non si può certo spostare il vulcano. A protestare anche i lavoratori dello scalo di Palermo, che denunciano carichi di lavoro insostenibili per una condizione, dicono, ricorrente che richiede adeguata pianificazione e idonea dotazione di risorse. Sulla questione il Codacons. L'emergenza Etna e la presenza di cenere vulcanica non costituiscono una novità. Occorre pertanto una gestione coordinata e più efficace di questa emergenza. Occorre potenziare lo scalo di Comiso, occorre dare informazioni tempestive, facilmente accessibili e un'assistenza adeguata e rapida a tutti i passeggeri coinvolti. Intanto sul fronte Etna l'INGV comunica il proseguimento dell'attività dal cratere Voragine e dal cratere di sud-est, mentre si è aperta una nuova bocca eruttiva nella Valle del Bove. 1 migliaio di persone ha sfilato ieri pomeriggio per le vie di Messina per dire no al ponte sullo Stretto. Insieme alle critiche sulla fattibilità del progetto e sullo spreco valutato di risorse, i manifestanti hanno chiesto la chiusura della società Stretto di Messina. Ascoltiamo uno dei rappresentanti delle associazioni in corteo ieri a Messina. Non vogliamo il feriscio del ponte, invece del ponte abbiamo bisogno di tutto.
e merita questo territorio avere tutte le risorse per investirle davvero in occupazione seria, in sviluppo del nostro territorio. Migliorare l'attraversamento dinamico dello stretto si può, con soldi nettamente inferiori rispetto ai miliardi e miliardi che potrebbero drenare per un'opera inutile e irrealizzabile. I cittadini di Messina sono sempre presenti, combattono per un'idea sana di sviluppo. Non vogliamo il territorio devastato, vogliamo invece del ponte risorse vere per i nostri territori. Un quarantenne è entrato in una farmacia a San Giovanni Galermo, nel Catanese, ha minacciato 2 dipendenti con un taglierino prima di impossessarsi di 900 euro, state vedendo, prelevati dal registratore di cassa. Gli agenti della sezione antirapina della squadra mobile sono riusciti a individuare la vettura del ladro e poi a identificare il rapinatore, nonostante al momento della rapina, come vedete, si fosse nascosto con un vistoso cappello. L'eredità di Don Sturzo alla luce delle sfide di oggi. Se ne parlerà a Caltagirone in un forum nazionale previsto prossimamente. Salvo Cona. Raccogliere l'eredità di Don Luigi Sturzo, rilanciando l'attualità del fondatore del Partito Popolare attraverso il confronto sui grandi temi della società contemporanea. Sono gli obiettivi del Forum Animazione 2026 sulle opere della dottrina sociale e sull'umanesimo contemporaneo che si svolgerà a Caltagirone il 12 e il 13 settembre. È la prima volta che viene tentato questo esperimento di dialogo e di amicizia sociale, come avrebbe detto Papa Francesco. Lo facciamo sotto l'egida di Magnifica Humanitas e dunque il rilancio della dottrina sociale della Chiesa, come sta chiedendo Leone XIV. In questa occasione Monsignor Michele Pennisi, già arcivescovo di Monreale, ha celebrato una messa nel 67° anniversario della nascita di Don Luigi Sturzo, tra i più autorevoli interpreti del cattolicesimo sociale europeo. La Sicilia deve molto a Don Luigi Sturzo e gli deve molto la città di Caltagirone, dove è stato sindaco per quasi 20 anni. Ecco, però certamente noi vogliamo ricordare Sturzo come servo di Dio per il quale è iniziato la causa di beatificazione. Nel Forum Nazionale di settembre, che verte sui temi sturziani come pace, democrazia, lavoro, economia civile, intelligenza artificiale, bene comune e centralità della persona, parteciperanno 32 personalità di primo piano nel panorama ecclesiale, istituzionale, culturale ed economico, che si occuperanno di approfondire le sfide dell'umanesimo contemporaneo alla luce della dottrina sociale della Chiesa. Altre storie: esportare la Sicilia attraverso i cocktail. È la missione che si è data Marco Liuzzo, bartender, come si dice, siciliano, che in giro per l'Europa racconta la nostra isola da bere. Orazio Longo. A Bruxelles ha vinto il premio come miglior cocktail drink list con I Love Sicily, fatto con un'orzata siciliana, latte di mandorla con rum nostrano e guarnizioni di bacche di peperoncino con grattugiato di cioccolato di Modica IGP. Marco Liuzzo, bartender siciliano, torna a raccontare la nostra isola attraverso i suoi bicchieri tutti da gustare, realizzati con il cuore della Sicilia, i prodotti locali. Mi ricordo 5 anni fa dicevi proviamo a fare questa cosa in Europa, dopo 5 anni possiamo dire che la cosa ha funzionato. Sì, ha funzionato anche perché tantissima gente ama i nostri sapori. Anche dei personaggi famosi, ad esempio mi dicevi Sorrentino, Andrea Agnelli, la Canalis, Cremonini. Un po' di sì, ho fatto bere parecchia gente. Allora ascoltami, oggi che ci fai vedere invece? Vale anche come aperitivo se fate ancora in tempo. È il momento della nostra pausa, tra poco per il calcio, il Catania che passa il turno nella Coppa Italia maggiore, soddisfatto l'allenatore. State con noi.
Calcio, il Catania elimina 5-4 il Vicenza ai rigori e passa il turno nella Coppa Italia Maggiore. Buona prestazione dei rossazzurri. Il 14 agosto sfida al Parma allo stadio Tardini per i 32esimi di finale. Sergio Colosi. Buona la prima del Catania di Longo che elimina il Vicenza ai rigori e si regala venerdì prossimo la sfida al Tardini contro il Parma nei 32esimi di finale della Coppa Italia Maggiore. I rossazzurri, che avrebbero meritato la qualificazione nei tempi regolamentari chiusi sull'1-1, rispondono così sul campo ai problemi societari per il mancato versamento della fideiussione. Appena 16 calciatori in distinta, Guaini in difesa e Leonardi in attacco nel 4-3-3 di Longo. Buona prova del Catania che fin dall'inizio dimostra personalità, carattere e orgoglio. Gimenez sfiora il vantaggio con Gagno decisivo. Veneti avanti a sorpresa al minuto 25 con una rovesciata spettacolare di Moncini che batte Dini. Catania ferito ma all'assalto del Vicenza. Al 39esimo Cicerelli spiazza Gagno su rigore concesso per un atterramento di Cuomo su Leonardi. Nella ripresa Dini salva su Costa. Entra Caturano fermato nel finale da Gagno. Come da regolamento niente supplementari. Dal dischetto Catania preciso con Caturano e l'ex Rolfini. Spettacolare con i cucchiai di Gimenez e Guaini. Sbaglia di tacchio nel Vicenza, decisivi gli errori di Costa e Morra. Festa rossazzurra, dal campo un assist alla società chiamata a risolvere il problema della fideiussione per evitare un'altra penalizzazione dopo quella del 2024. E al termine della gara ha vinta ai rigori la soddisfazione di Mister Longo. Ascoltiamo le sue impressioni. Che sono andati in campo sono calciatori forti, la squadra che mi è stata consegnata è una squadra forte che è capace secondo me di fare questi tipi di partite. Non avevamo troppi cambi, però mi sembra che ci sia stata una buona lettura sotto tutti i punti di vista. Sull'aspetto tattico mi sembra che la squadra, quando ci è riuscita, ha provato a dominare il gioco, abbiamo provato a mettere in difficoltà conoscendo l'ottima squadra avversaria in alcuni punti del campo. Quando c'è stato da sacrificarci l'abbiamo fatto. Il punto di domanda più importante era sulla tenuta fisica, e devo dire che anche da quel punto di vista, anche se la seconda parte del secondo tempo ci ha visto non protagonisti come altezza di campo, però il sacrificio è stato tale che ha portato tutti a poter fare gran parte del minutaggio, e quindi sono assolutamente soddisfatto. L'amichevole vinta con il Melbourne conferma i segnali di crescita del Palermo. La formazione rosanero sembra aver assimilato al meglio i dettami tattici di Inzaghi. Marco Cullà. Segnali positivi, il successo per 2-0 del Palermo sul Melbourne City ha lasciato sensazioni decisamente incoraggianti. Al di là del risultato, maturato grazie ai gol di Leduaron e Peda, è stata soprattutto la prestazione collettiva a confermare come il lavoro di Inzaghi stia iniziando a dare i suoi frutti. Il nuovo 4-2-3-1 appare già ben assimilato dalla squadra. Il Palermo, nell'amichevole di Perth, ha espresso un buon calcio e i meccanismi iniziano ad essere sempre più oliati. Mi sembra un Palermo forte, penso che stiamo continuando sulla strada che avevamo tracciato l'anno scorso, che purtroppo non era bastata. Sono arrivati nuovi ragazzi che ci daranno una grandissima mano, e sono consapevole che insomma ci sarà da lottare perché ci sono tante avversarie agguerrite, ma ci faremo trovare pronti. Tra i singoli spicca la prestazione di Leduaron, autore di un gol e di un assist. Il francese continua a essere al centro di diverse voci di mercato, ma sul campo ha dimostrato di essere pienamente coinvolto nel progetto tecnico. Bene anche Vavassori e Bozzolan. Adesso rosanero al lavoro per l'altra amichevole, quella di martedì contro la Juventus, sempre a Perth. Ci fermiamo qui, appuntamento per altre notizie alle 20. Grazie per essere stati con noi e ancora buona domenica. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.